Luigi, ma chi ci fai qua? Sai che sono cliente ING Direct, no? Dopo Conto Arancio, mi sono aperto anche Conto Corrente Arancio. È nuovo? Sì, carta di credito, prelevi bank, ma gratis. Mi scusi, hai il canone? Ma no, non paga nemmeno l'imposta di pollo. I'm happy, I'm feeling glad I got sunshine In a bag I'm useless, but not for long.